parlato a una capra. Era sola sul prato, era legata, sazia d'erba, bagnata dalla pioggia. Belava. Quell'uguale belato era fraterno al mio dolore, ed io risposi prima per Celia, poi perché il dolore è eterno, ha una voce e non varia. Questa voce sentiva gemere in una capra solitaria, in una capra dal viso semita, sentiva querelarsi ogni altro male, ogni altra vita.